Buongiorno, ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. In apertura una operazione della Polizia di Stato di Catania denominata Chinara, che ha eseguito nel corso della notte un'ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 31 persone ritenute affiliate al clan mafioso Cappello Bonaccorsi. Sono indagate a vario titolo per associazione mafiosa, associazione per delinquere finalizzata al traffico e allo spaccio di cocaina, porto e detenzioni di armi da fuoco. Le indagini hanno consentito in particolare di documentare un traffico di stupefacenti sull'asse Calabria-Sicilia. Recuperata la salma del pilota Fabio Antonio Altruda, che era ai comandi del caccia del 37° Stormo di Trapani, precipitato mentre si apprestava all'atterraggio di ritorno da una missione di addestramento alla base di Trapani Birgi. Nel frattempo saranno due le inchieste, quella della Procura di Trapani e quella della commissione nominata dall'Aeronautica Militare per accertare le cause dell'incidente. Tragedia sfiorata a Palermo in una traversa di via Ammiraglio Rizzo. Qui si sarebbe rotto a causa del forte vento un palo dell'illuminazione pubblica, staccandosi alla base e cadendo sulla strada. Fortunatamente al momento dell'incidente nessuno transitava, danneggiata soltanto un'auto parcheggiata vicino a un centro commerciale. Carlo Bucaida, allevatore di Misili Scemi in provincia di Trapani, 36 anni, processato per maltrattamenti a familiari, lesioni personali, atti persecutori e violazione di domicilio, è stato condannato dal Tribunale di Trapani a 5 anni e 4 mesi di carcere. Per l'uomo, attualmente recluso al Pagliarelli di Palermo, il pubblico ministero aveva chiesto 4 anni e mezzo. A subire le violenze dell'allevatore sarebbero stati l'ex compagna e il figlio minorenne della donna. Il ragazzo, portato in campagna per accudire le pecore, sarebbe stato colpito al capo anche con un piede di porco, con pietre e altri oggetti. È tutto per questa edizione, prossimi aggiornamenti a mezzogiorno. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.